Ruplex Pistole Ruplex Pistole Viene 5 metti sicura siete voi No no ti sbarro tutti Guarda Guarda cosa fa il Ruplex adesso guarda guarda Sai farlo mi fa le forate tutti i colpi L'eliche che monta su per caicare L'è dura comunque L'eliche che monta su per caicare Altre le consuma fuori Ma si perchè i soli Perchè 1045 la conosco Ma perchè i soli Ma non conosci quella li allora Bella va Ma ci fa qualcosa Guarda se ci fa qualcosa Dentro dentro uno sul nero che è il mio Sul bordo lo buttai Del nero Vai molla carico Secondo mi che era zarento No No Vai Sentirai che scarica esco il tiro Almen tiratelo sul tuo Ruplex Non sta a infamarmi il mio bersaglio Vai sbarra forte Cazzo che lunga arrivare Sbaratelo sul tuo E' tutta roba che tira via Figata però me il compra Sono secco Eh sarà meglio Te l'ho infamato un pochino Sbarra Sarana La